I sondaggi non mentivano. La spallata era annunciata, è arrivata ed è stata destabilizzante. Dopo 25 anni le centrodestra si prende la regione Marche. Il successore di Luca Ceriscioli è Francesco Acquaroli da Potenza Picena. 45 anni, ex sindaco della sua città, ex consigliere regionale, parlamentare e soprattutto pupillo di Giorgia Meloni. La leader di Fratelli d'Italia ieri sera è arrivata ad Ancona per celebrare col neogovernatore una vittoria storica. Una vittoria suffragata dai numeri che hanno sfiorato il 50% delle preferenze. Il centro-sinistra di Maurizio Mangialardi, che meditava il controsorpasso nel rush finale elettorale, si è leggermente avvicinato ma è rimasto sempre a distanza di sicurezza negli specchietti retrovisori di Acquaroli. Mangialardi ha vinto fra gli elettori delle città di Pesero e di Urbino, ma ha perso a Fano, a Vallefoglia e ha lamentato 9 punti di distacco in provincia di Pesero-Urbino ed è crollato con 12 punti di distacco in regione. I dati finali dicono che Acquaroli vince con il 49,13% delle preferenze, Mangialardi non va oltre il 37,29%, terzo posto per il Movimento 5 Stelle di Gian Mario Mercorelli con l'8,62%. Il Movimento dipende da noi di Roberto Mancini ottiene il 2,3%, la lista comunista di Fabio Pasquinelli l'1,41%, percentuali sotto l'1% per Sabrina Banzato di Vox Italia Marche che racimola lo 0,56%, Anna Ritalianetti di Movimento 3V con lo 0,54%, ottavo e ultimo posto per Alessandra Contigiani di Ricostruiamo le Marche con lo 0,16%. Per Acquaroli è una vittoria motivata dalla voglia di cambiamento, soprattutto in tema di sanità, infrastrutture e lentezza nella ripartenza dal sisma. Gli stessi nodi cruciali che per Mangialardi hanno determinato la sconfitta assieme ad una mancata intesa coi 5 Stelle che forse poteva sparigliare le carte in tavola. Andando a scannerizzare i partiti delle due coalizioni, per il PD è un contentino di magra consolazione rimanere il partito più votato in regione col 25%, ma il centro-sinistra si è squagliato nel contributo minimo aggiuntivo del 3% di Italia Viva. Diversi i numeri della coalizione di centrodestra, Lega al 22%, Fratelli d'Italia al 18,6% e Forza Italia a 5,9%.